ragazzi e benvenuti in questo nuovo video. Sono Simone e oggi vi porteremo un video del... Aspettatemi, devo andare a lavare le mani. Ok ragazzi, mani pulite. Il video, no, cioè lo devo fare per forza perché ho fatto tutti i video degli slime tranne dei gummy slime. Il super fluffy slime è uscito in edicola, spero che è morbido ragazzi, perché i primi fluffy slime che hanno fatto, cioè, non sono piaciuti a nessuno. Andiamolo ad aprire. L'apertura è anche molto facile, purtroppo c'era soltanto questo qua, però io lo desideravo quello all'uva. Andiamolo ad aprire. Perfetto, si è tolta questa. Fa un odore di più di frutti di bosco. Aspettate. Dopo vi andrò, aspettate. Ok ragazzi, dopo vi andrò a leggere tutti i nuovi odori dell'estate, perché sono dell'estate. Non si è sbizzarrita molto la Skifidol con i profumi, però va bene ragazzi. Ora vi andrò a leggere. Allora, gli odori sono uva nera, quello mio di ora. Poi c'è quello alla pesca, giallo fluo, quello al melone, all'anguria, scusate, verde fluo, il frutto della passione, arancione fluo, uva nera, violetta fluo, all'ananas bianco glitter, candy, rosa glitter, e basta. Sono curiosissimo, spero. No raga, ma è bellissimo. Che rumore fa? No raga, mi piace un botto. Aspettate, ve lo metto. No, cioè ragazzi, ma è bellissimo. No raga, secondo me lo slime più bello di rumore che ha fatto la Skifidol, perché cioè raga è bellissimo. È un pochino duro, però fa un rumore, poi si allunga. È bellissimo raga, mi piace un botto, guardate come cola. Poi vi andrò a fare un pochino di ASMR. Cioè, è un po' duro, no, pochissimo. Raga, è bellissimo, mi piace un botto. Credo che è l'ultima che fanno in estate, perché comunque poi i slime si sciolgono, quindi non avrebbe senso fare altri slime. Ora vi andrò a fare la ASMR. E va bene ragazzi, spero che questo video vi sia piaciuto. Arriviamo a... dai, la sparo in alto. 10 like per il prossimo video. Se volete altri video degli slime. Ciao ragazzi.
bellissimo. Ora ci andrò a giocare per tutta la vita. Che schifo in bocca, vabbè, ciao.